Quisal! Une buste. Per Daria e Vigli. Sì, Daria so io, Viglia è il mio gatto e dunque è per me. E il postino non mi varrebbe mai portato la sa de partiere. Forse ti il corì. No, ma non mi è arrivato nessun messaggio sul telefono per avvisarmi. Viaggio! Un viaggio! Orpa, ma vuoi di prepararmi? Ma tu lei se la mia valise? Vigli! Su un po'! Dai con l'invie! Ieri va della giornata, pasaremo un'eridate, con bravura io t'aldis, la mia tu parenti amici, tutti insieme in vecchia zutte, ascoltaremo une storiute, conti su se mostri, ogni dì si fa così, tutto miel dovran furlan, non sta piedi di mamma, non sta là lontan lontan, sta ferti anche alla mamma, tutto lui miel dovran furlan, non sta piedi di mamma, non sta là lontan lontan, sta ferti anche alla mamma, e non sta là lontan lontan, sta ferti anche alla mamma. Vigli! Sei tu pronta? Ecco l'invie! Aspetta. Ah, non sei arrivata un'email. Io di qui che non scrivo. Mandi Daria. O soi Edoardo di Spilimberg. Secondo te, esistono questi là che non le sta più in nessun, ma son dome gli stiasis? Ma mandi Edoardo! Tu mi hai fatto une domande di gale. O soi proprio in partenza, parla in un borgo isolato, insomma di un monte. Volevo venire tutti con me, fruzzi? Sì, allora, anin. Mortea. D'Artigne. Borg Besol. Azzemut. Scarpons di Mont. Allora, io, come varessimo di là a Piduline, insomma di un Mont, e in un borgo isolato. No, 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 no. No, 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 no. C'è? Ah, va bene. Se ho seso altri a domandarmi di là per capire qual è questo borgo isolato, allora ho voi il biglietto, l'uvin e via! Oh. 580 metri sopra il livello del mare. Io c'è alto. Oh. 40 minuti di camminate. Su, Pavigli! Muoviti, poltron!
chiamine più svelte. 400 scalins. C'è fatture per arrivare, fruzzi. Adesso fattura anche altri. Borg Besol. C'è fatture per arrivare fin qua. O sì, ai stai di Muec, una località tesmons dal Friuli. Te più partalan, che paese è isolato e è il più isolato d'Italia. Lo sapevi, so? Pensai che si può arrivare per da bon dove a Pid, perché la teleferica che lupeave a Muec si è rotta e non è più stata come dade. Ca per più par da lan non le sta nessuno e gli stiasi saresti in guedis. No. Ma aspettai un momento. Ma par da bon si potevi arrivare anche in elicottero. E io a Piduline. Vigli! Volevo farmi domande su altri argomenti con tante curiosità. O volevo fare una dediche. Mandaita. Mamma, caiutvstar.com oppure al numero 333 72 02 vot 14. O le arai dut in trasmissione. Moviti di Futura Edizioni. Golaine, Free and Ulli, progetto finanziato da Arlef. Benastai l'Agenzia Regionale Pelenghe Furlane. I love run. Ustie. Free al corda ura Ulli. Ulli al svole vie come un saete per non farsi chiappà. Ulli al fas une chiocche di girevoltis. Free al salte come une suste. Ulli al vongole teaghe. Free al nade a crot. Uinegnot. Vecca doi cioccolatins, un ros e un verde. Qual voleresti tu stelle? Che il verde, nonne. Oh, brave ninine, il verde, il color de speranze. E ci speri tu, ninine? Dive anche che il ros, nonne. Gli ambis incrosadis. Orelis ben spicciadis. Chiale ascolte la televisione che ti chianti un e chiancion. Conte fin a 3, chiante ben con me. 1, 2, 3. Lino in monto, lino in splage, al domande cui calbiage, lui al visite i pais, c'è tan plene la valis, lui si fa su ne biele foto, ve calpas
figli c'è stracade con vinchiapade, no? Ma sono tan contenta di ve fate che sgambettade e di ve conosciuto il borgo più isolato di tutta Italia, che lo vin proprio no cata al nostro bel Friuli. E ho anche scoperto che mi piace camminare per Trois e respirare aria di monte e via di la natura e ascoltare il cidinor di questo come stai di muecci. E non stai a dismentearsi frutti, domandai ai vostri genitori di menaus a fare qualche piccole ghite a scoviergi borgs des monts e a scoviergiare questo meraviglioso delle nostre terre. Mamma. Ieri va della giornata, pasaremo un'eridate, con bravura io t'aldis, la mia tu parenti amis, tutti insieme in vecchia zutte, ascoltaremo une storiute, conti giù se mostri, ogni dì si fa così, tutto il miedo franfulla.